Allora, eccoci rientrati in studio, come l'altra pausa pubblicitaria, anche in questa c'è stato un bel dibattito. Allora, abbiamo altre due telefonate in linea e quindi noi ascoltiamo subito la voce dei nostri telespettatori. Gentilmente da dove chiama e come si chiama? Buonasera, sono Stefano da Padova. Buonasera Stefano. Prego. Dunque, volevo ricordare ai signori che il patto di stabilità nasce nel 1997 e tutto ciò che si stabilisce può essere rinegoziato. Io ho visto... La sentiamo male, facciamo fatica a seguire il discorso. Può ripetere per cortesia? Allora, il patto di stabilità nasce nel 1997, allora firmato da Prodi. Nella realtà, nel tempo intercorso, nessun governo ha mai pensato di riscrivere le regole. L'esempio è il 3% sul PIL da parte del debito. Ora, le altre nazioni sforano, perché la Germania e la Francia lo sforano. Perché l'Italia non può sforare? Benissimo, grazie. Grazie del suo intervento. Abbiamo un'altra telefonata, la proporrei subito. Pronto? Sì, buonasera signor conduttore. Buonasera. Mi chiamo Tullio, può darmi del tu? Lei come si chiama? Luciano. Luciano, allora da dove chiama Luciano? Da Legnacco, Verona. Prego allora, ci dica. Volevo dire solamente tre cose. Allora, io parlo da padre, da nonno, da immigrante familiare, volevo dire tre cose. Allora, alla Morettina, che non dico il nome, c'ha pienamente ragione. Gli immigranti che sono nati qua è ovvio che non si possono mandare a casa. Poi voglio parlare di quel signore, diciamo, che ha qualche chiletto in più. Ha pienamente ragione. Perché è ovvio che la prima lavoro visto prima degli stranieri. Poi vorrei parlare con quella signorina là, quella che è vicina a quel ragazzo, che ha detto che noi italiani, che gli stranieri fanno i lavori che noi italiani non dobbiamo fare. No, bisogna essere precisi. Fanno i lavori a metà prezzo, e il signor Marcato mi conosce, e poi l'integrazione, che io sono leghista, a Verona e Treviso è stato il migliore di tutta l'Europa. Ora di finirla di prendere in giro i nostri figli. E poi volevo a dire al signor professore che non si fermi i barconi. Come mai che in Austria non entrano? Io ho dei nipoti in Svizzera che sono venuti in Svizzera dopo 20 anni di mamma svizzera, solamente noi italiani, perché c'è un buonismo falso, ipocrita della sinistra e del clero, perché noi l'Italia, quella miseria che abbiamo, miseria, non possiamo accettare tutta l'Africa. Io per la Svizzera ho lavorato 3 anni in Africa, il continente africano è il più ricco del mondo, allora devono là lavorare. L'Italia non può più supportare l'immigrazione. Poi chiudo, mi scusi. Io ieri, tanto per darvi un esempio, a 71 anni vado a prendere il giornale con una mountain bike che me la sono guadagnata con tanto signore, un vigliacco marocchino che non generalizzo, me l'ha portata via davanti agli occhi. Telefoni ai ai carabinieri, se non è vero. Maledetti bastardi, quelli che vengono a rubare, non generalizzo, poi che non vengono a dire che noi veneti siamo razzisti, noi veneti siamo il popolo più buono del mondo, questa è la verità. Wow. Grazie signor Luciano. Vanno a rubare dappertutto. Abbiamo capito signor Luciano, grazie. Grazie, devo interromperla perché abbiamo un'altra telefonata in linea. Dobbiamo in casa alle 5 della sera. Arrivederci, grazie del suo intervento signor Luciano. C'ha ragione. Quelli che sono nati qua che Grazie alla regia, d'altronde abbiamo ancora pochi minuti e dobbiamo dare spazio a tutti. Anzi, vieni a ascoltare. Come? Pronto? Pronto? Buonasera signora. Buonasera, mi scusi. Prego. Da dove Io chiama? sono una ragazza straniera. Sì. Anche. Prego. Io vengo dalla Somalia, vivo 80 anni in Italia, a Verona abito, in città. E io tornerei a casa mia anche domani mattina, però non c'è la pace a Mogadiscio, come voi sapete, no? Certo. C'è la guerra civile da 80 anni. E poi talebani che vivono là, che mi mettono la burqa, quale io sono contro. Poi, come si dice, non si può dire che io ho chiesto ai miei paesani, quelli che vengono all'Ambedus, perché siete venuti a rischiare la vita a mare così? E mi hanno detto, cosa morire lì o morire a mare non c'è differenza.
Quindi da noi si dice quando una pancia bene, no? È facile dire su, perché non capisce quello che la pancia vota. E poi io vi dico, i bambini nati qua, perché non possono avere la cittadinanza, che loro parlano italiano benissimo, parlano il vostro dialetto? Signora, era un tema che avrei voluto affrontare questa sera. Era un tema che avrei voluto affrontare questa sera, ma purtroppo il tempo è stato tiranno e abbiamo avuto poi questa parte della trasmissione dedicata anche all'attualità. Grazie signora, grazie del suo intervento. Certo che fa un po' specie. Lasciatemi fare... Io ho un Prego figlio. signora. Ho un figlio che è nato qua a Verona, che ha 17 anni. Pronto? Sì, la sento. Ha 17 anni, a parte che è italiano, perché papà è italiano veronese, quale che io lavoro, io guadagno come guadagnano i miei colleghi italiani, non sono mai stato sfruttato, perché io, se uno vuole sfruttarmi, io vado via subito, perché io voglio essere pagato come pagato italiano, liquidazione, tredicesime, ferie, malattie, pago la tasse. Mio figlio, il padre che è italiano, gli dà 130 euro a un ragazzo di 17 anni, quindi non per quello è stato scritto, perché lui guadagna meno di me, 850 euro prendo, però io vi dico, non si può dire che italiani, io mio paese, Mogadiscio, hanno comandato italiani, e gli italiani avevano gli stessi diritti come i somali. Io mi ricordo quando ero bambina, uguale, nessuno ha mai detto siete qua, di là, italiani avevano gli stessi diritti nostri, e il governo italiano cosa ha fatto? Popolo somalo niente ha fatto. Noi ringraziamo i svedesi, i norvegesi, inglesi, tedeschi, ma Italia non popolo italiano, io parlo governo italiano, perché il popolo italiano è il più bravo del mondo. Ci sarà qualche ignorante, ma non me ne frega, 90% sono bravi e 10 lasciamolo stare, ecco. Benissimo, grazie signora, grazie, gentilissima per il suo intervento. Buonasera. C'era Roberto Marcato che voleva intervenire. Sì, volevo puntualizzare alcune cose. Allora, intanto io non chiedo scusa a nessuno per quello che dico, per quello che penso, e tanto meno devo scusarmi per essere o veneto o essere italiano. Prima cosa. Seconda cosa, mettiamo da parte l'ipocrisia, perché se voi andate a vedere quante italiane fanno le badanti, voi avrete questa sorpresa straordinaria che corrisponde a 0. Oggi probabilmente qualcuno che magari prima aveva la pelliccia comprata a rate, adesso fa anche la badante. Ma è una cosa di questi mesi. Fino a qualche tempo fa certi lavori, come raccogliere il pachino a €1 all'ora quando va bene nel meridione, lo fanno gli extracomunitari clandestini. D'accordo? Ecco, questo bisogna fare i fenomeni e dire che non è così, perché è così ed è un dato statistico incontrovertibile. Prima cosa. Secondo elemento, io inviterei anche qualcuno dei presenti a smetterla di pensare che qui dentro ci sia qualcuno di razzista, perché a meno che l'etimologia non sia una sciocchezza, razzismo significa pensare che ci sia una razza superiore ad un'altra. Se uno nel 2013 pensa una cosa del genere è da galera, è un cretino patentato che non ha dignità di essere umano. Ok? Ecco. Altra questione è la posizione che può avere un partito o una persona di fronte all'immigrazione clandestina. E questa è un'altra cosa. Perché io non reputo ovviamente chi arriva da un'altra parte diverso da me. Tra l'altro extracomunitario può essere uno che arriva dagli Stati Uniti, come uno che arriva dalla Finlandia. Certamente. Non è un problema, non è un problema di provenienza. Quello che a me preoccupa, e lì sì secondo me c'è il vero razzismo, è che in questo paese malato, fatto di cattolicesimo anche pruriginoso, no? Dove noi abbiamo questa filosofia dell'accoglienza, noi ci preoccupiamo dell'accoglienza e là ci mettiamo la coscienza a posto, cioè diamo subito il tè caldo, il panino, il cappotto, vestiamo, Dopodiché di quello che succede dopo a questi poveri cristi non interessa più a nessuno. Allora,
Che paese è un paese che consente alle nigeriane o alle senegalesi di stare in strada a meno 4 gradi sotto zero, sfruttate a 16 anni a fare le prostitute? È un paese civile questo? No, io vorrei che un paese civile si preoccupasse della destinazione di queste persone. E allora per questo c'era la ratio della Bossi-Fini che diceva: hai una casa, hai un lavoro, hai un domicilio, bene, non ce l'hai, non ti posso accogliere, ma non perché non voglio accoglierti, perché tu devi avere la stessa dignità che ha l'italiano o che ha il veneto. Questa è la motivazione per cui noi siamo così fermi nei confronti dell'immigrazione clandestina. Altro elemento, prima hanno dato un dato dove dicevano che il saldo fra... Posso interrompere? È una pessima spiegazione della Bossi-Fini. Non è così la Bossi-Fini. No, la Bossi-Fini è anche questo, è molto no. È molto altro. Ma questa è una pessima interpretazione e il problema va risolto dall'Europa in un'altra maniera. Su questo siamo d'accordo, ci mancherebbe, su questo siamo d'accordo. Però finisco prima hanno dato un dato di un saldo positivo di prodotto in termini economici dagli extracomunitari, ed è il risultato fra le tasse pagate dagli extracomunitari e i servizi che ricevono. Peccato che non si dica un'altra cosa, che questo paese razzista dà vitto, alloggio e assistenza sanitaria a tutti, anche a chi non produce nessun reddito o lavora in nero, d'accordo? Perché se arriva qua un clandestino domani mattina e ha bisogno di un trapianto di cuore, questo paese razzista glielo fa, e questo costa, e questo non rientra in quella statistica a cui si faceva riferimento prima, d'accordo? Per cui bisogna stare molto, molto, molto attenti. La posizione nostra è molto chiara, e soprattutto in momenti come questi, dove abbiamo i nostri cittadini veneti, i nostri cittadini salernitani, i nostri cittadini umbri, che vanno a bloccare le strade perché non arrivano alla seconda settimana, io, se permettete, prima mi preoccupo dei miei cittadini e poi di tutto il resto del mondo. Anche perché questo atteggiamento per cui la crisi mondiale è sempre colpa nostra. Devi stringere. Ma dico solo l'ultima cosa, ma vogliamo dire che anche gli africani hanno delle responsabilità, o le rivoluzioni che fanno si ammazzano tra di loro è sempre colpa nostra? Sarà anche vero che noi gli abbiamo venduto le armi, ma sono loro che si ammazzano. Quindi ognuno è responsabile in casa propria. Oppure pensiamo che questi siano inferiori e siano... Consiglio al mio vicino di leggere un po' di storia. No, ho letto tantissimo di storia. Ho letto anche la storia che legge un po' di storia e stabilisci i genocidi che gli italiani hanno fatto in Somalia e in Eritrea. Ma quando mai i genocidi che abbiamo fatto in Somalia? Ma quando mai? Ma stiamo scherzando? I genocidi che fanno ancora tribù fra tribù, che si ammazzano tra di loro e stanno devastando l'Africa. Questa è una storia tipicamente leghista che non sta in nessun libro. Abbiamo un giovane che vuole intervenire. Infatti le rivoluzioni del Nord Africa, dove si stanno massacrando, sono fatte dagli italiani, no? O dagli occidentali. Buonasera, io sono uno studente straniero. Da dove vieni tu? Dalla Moldova, Repubblica Moldova. Perché si è parlato tanto di stranieri stasera. Però c'è un gruppo di stranieri, la maggior parte, che è qua da tanti anni, lavora qua, paga tutte le tasse, praticamente non pensate che dovrebbero avere più diritti, perché si pensa sempre ai stranieri che hanno diritti umanitari, però c'è un gruppo che è qua da tanti anni, che magari quando si devono fare i documenti ha sempre un casino di problemi, che lavora qua, è la maggior parte alla fine. Certo. Sì, no, io volevo anche rispondere al ragazzo qui. E abbiamo sentito anche la telefonata prima della signora. Io non capisco se per problematica si parli delle problematiche che può comportare uno che non ha la cittadinanza italiana. Ricordiamoci il figlio della signora somala. In quel caso il padre era italiano, ma se due immigrati in Italia fanno un figlio e il figlio nasce in Italia al 18° anno,
prende la cittadinanza. Io non credo che sia una cosa arcaica o fuori dal mondo. Guarda, Daie si occupa anche finisco, sì, però sì, breve, perché il tempo scappa. Sì, certo. Credo che lo ius sanguinis sia uno dei migliori applicati, tra l'altro, in tutta l'Europa e anche in altre parti del mondo. Credo che sia il migliore per ora. Poi se in futuro ci sarà qualcosa di innovativo che non comporti snaturalizzare il paese o il popolo, ben venga. Beh, ma 18 anni non sono troppi per attendere la cittadinanza. 18 anni sono troppi. Beh, insomma, se uno viene qua solo per lavorare, pensava di stare poco tempo, dopo 10 anni può prenderlo, uno nasce qua, parla italiano, dialetto, poi deve invece averne 18, ma più che altro è anche come raggiungere la cittadinanza, che diventa complicato, perché si dice che è vero 18 anni lo chiedi, però hai tempo un anno per poterlo chiedere, tra i 18 e i 19 anni, se ne ho 20 non posso più chiederlo perché sono nata in Italia, ma come un adulto perché sono qua residente 10 anni. Poi si dice anche, si dice sempre 18 anni, residenza continuativa, non deve esserci il buco di 2 anni. Per fortuna, diciamo, c'è stata una modifica da questo punto di vista con questo governo, con la presenza appunto della Ministra dell'Integrazione, in cui appunto viene comprovata la residenza appunto vedendo la frequentazione a scuola. Spesso succede che magari uno è nato in Italia, per vari motivi i genitori si spostano, si spostano da una città a un'altra, non viene segnalata la residenza, o spesso, come succede volentieri, magari sei via a trovare i parenti da un'altra parte, arriva il vigile e dice tu non sei più residente, ti cancella. Spesso mi succede questo perché mi arrivano delle persone dicendo sono dei casi limite questi. Ma insomma non tanto limite, non, guarda, ci lavoro, non sono casi limite, parlo sempre di quello che so, non di quello che non so. Sono abbastanza parliamo modesta. tutti quello che sappiamo. Ecco, per dire, quindi anche questo diventa un problema, ovviamente. Poi ovviamente ci sono altri problemi di fare il servizio civile, eccetera, eccetera, fare i concorsi pubblici. Ecco. Abbiamo Bernard che era stato ospite la scorsa volta, vero? Uno studente albanese. Io volevo dire al ragazzo che su Ius Soli in Italia non viene rispettata una cosa che è fondamentale, il diritto di suolo. Quando uno nasce qua è italiano per me. No, per te, per noi no. Noi non, l'US è un diritto sull'immigrazione. Ci abbiamo tutti i paesi civili. I padri costituenti hanno scelto questo. Scusate, però il sangue sa delle ragioni giuridiche. Non è che ce lo siamo inventati noi. Stanno facendo una politica, attenzione, perché prima i 2 ragazzi stranieri, io ho girato e ho visto anche a Roma, non è vero che quando vengono gli stranieri qui non sono tutelati, perché hanno la casa, hanno il lavoro e hanno determinate cose. Qui si crea una denuncia contro lo straniero che hanno il razzismo, invece in effetti la cosa è diversa. C'è una normativa che pone a tutela degli stranieri, ma c'è anche un statuto, una Costituzione che protegge gli italiani. Perché adesso abbiamo 470.000 famiglie in sfratto a livello nazionale? Perché una famiglia italiana che ha 2 figli di cui sono separati, vengono sfrattati e non hanno la casa, mentre ci sono case famiglia che prendono la gestione assistenziale di interessi economici, di associazioni, enti religiosi, partiti e cooperative che gestiscono il business degli immigrati, esatto, creando la guerra fra poveri e accusando tramite la politica, la falsa politica, dicendo che sono razzista se io parlo che ho il diritto alla casa perché sono senza lavoro e non posso pagare il mutuo e mi hanno buttato fuori. Attenzione a questo. Sì, io penso che tra l'altro l'integrazione avviene prima di tutto con 2 cose: legalità e solidarietà. Legalità, leggi chiari, che si capisce, che si rispettano tutto quanto, che li rispettano sia gli emigranti che gli italiani, perché mentre noi parliamo oggi si paga ancora in Italia 3, 4, 5 mila euro per avere permesso di soggiorno. Allora ti rispondo. Brevemente perché siamo in chiusura. La comunità straniera in Italia, dalla Cina alla Somala, alla Bangladesh, eccetera, ha pattuito, ve lo dico, degli accordi politici, perché noi siamo stati venduti alla Cina per 3.400 miliardi di dollari e vogliono svuotare il popolo italiano. Ha pattuito per accordi politici degli interessi di sviluppo da creare in modo tale che voi diventiate andate contro gli italiani, praticamente andate, e entrate qui a sostituire il lavoro degli italiani a metà prezzo come schiavi, e che noi ce ne andiamo all'estero.
Beh, ma anche gli italiani di questo periodo vanno in Germania e vengono pagati meno. Non è vero. È una storia che facevano gli italiani 30 anni fa. In Polonia, tutti gli studenti della Polonia, la Germania, se li va a prendere, li finisce gli studi, stanno arrivando anche i nostri giovani. Scusi, lui chiedeva per quale motivo, vorrei rispondere, per quale motivo uno straniero che nasce in Italia, diritto di suolo, non è italiano. Proprio brevemente, ma non per fare il populista, perché c'è un piccolo particolare che hai dimenticato. Quale? Vedi, il mio bisnonno, il bisnonno di quei signori là, il bisnonno di quei signori là, ha creato questo paese, ha combattuto sul Piave e sul Carso per l'unità nazionale, ha combattuto per noi e per ha costruito asili, scuole e ce le ha date dicendo benissimo, potete, tenetele e custoditele e datele. Ecco, ma lei forse non sa la storia. Anche mio nonno nel 40 sotto il regno d'Italia la prima guerra mondiale qua in Europa, di una guerra che non era sua, ed è morto qua. Invece i nostri non per dire l'hanno combattuta per noi invece. Posso fare l'ha combattuto per voi ed è morto. Scusa, volevo dire un'altra cosa. 1 o 2 e poi chiudiamo. Ma se noi veniamo al vostro paese, ci mantenete casa, scuola, lavoro, sussidi, non abbiamo gli stessi diritti che avete voi qua, quindi... Ma no, tutti devono avere gli stessi diritti. Rispondi, prego, no, c'è una signora che non è mai intervenuta. No, sono razzista, io ho pieno risposto per voi. Passa il microfono. Io volevo dire una cosa importante. Io ho chiesto proprio delle persone albanesi che lavorano con me. Se io vengo in Albania, mi danno la casa se non lavoro, mi pagano la luce come fanno qua in Italia? Perché pensi che veniamo qua in Italia, mi ha detto. Ma se prendi l'esempio dell'Albania... Non è vero! A noi la casa popolare non la danno a voi immigrati perché avete 5-6 figli e noi italiani non rientriamo nei diritti di avere la casa popolare, ricordatelo. Noi in Albania non abbiamo un gli altro stessi diritti. studente. Vabbè, ma ce l'ha, passiamo un altro microfono, sentiamo la voce di un altro ragazzo. Ce l'hanno tutti i paesi civilizzati. Se ti presenti gentilmente. E i paesi dell'America Latina. Per piacere, stanno parlando di là, dai. Sì, allora, io sono Cristian, studio scienze politiche qui a Padova. Parla un po' più a voce alta, se no non ti sento. Sono Cristian e studio scienze politiche qui a Padova, all'Università di Padova, e volevo solo un commento brevissimo e per quanto possa essere poco autorevole rispetto agli altri. Tanto volevo dire che sono contento che loro si interessino, e per quanto si dica antipolitica, per questa è l'etichetta che si vuole dare alle persone che fanno politica in modo diverso, è sempre politica, non è antipolitica, è politica diversa. L'altra cosa, che oltre a essere un po', scusate il termine, scalmanati, cioè si informano anche, c'è chi si informa come lui e come loro, o come il ragazzo lì dietro, gli altri sono un po' incazzati, loro si informano anche. La cosa che voglio dire a voi è che l'esempio di stasera è un esempio lampante di politici, loro da quella parte lì più o meno, anche un po' qua, di là, incompetenti, perché adesso loro si dicono bravi, ma siete arrivati tardi, ma noi dicevamo già 2 anni fa, noi lo dicevamo, però loro in quei 2 anni là non ha fatto niente. Quindi no, non è vero che sia la minoranza, non è vero, ma Letta dice tante cavolate. L'importante è che 59% dato i dati ieri a Matrix, che era l'importante è che voi continuate e che soprattutto vi informate, continuate a fare comunicazione e politica e non farvi fregare dei politici che sono incompetenti, voltagabbana, che sono camaleoni. Aspetta, tutti per salvare il mondo, No, aspetta, però perdonami, perché tu sei arrivato tu, Ma scusa, perdonami, ma io ho la coscienza pulita e alla gente vado a parlare ogni giorno e dell'incompetente non me lo dico. Ci fermiamo Cosa indichi? Ma mi conosci? Però a me la domanda lui, chi è rappresentante istituzionale, come fai tu a chiedere di parlare di Europa se vuoi creare il Veneto indipendente? Signori, dobbiamo chiudere, per cortesia, dobbiamo chiudere, purtroppo dobbiamo fermarci qua, sinceramente avevo il sospetto che diciamo l'argomento della serata sarebbe stato un po' diciamo così un po' trattato in maniera non così ampia come avrei voluto, e cioè appunto l'immigrazione e l'integrazione. Mi lascia un po' perplesso questo popolo di giovani che sicuramente avranno avuto modo di viaggiare, e quando passate la frontiera andate in città come Parigi, come Londra, come Berlino,
Cioè, la nostra è una società che è destinata a diventare multietnica. Sicuramente la legislazione, lo Stato dovrà regolare in maniera adeguata i flussi, però il mondo, l'ha detto Letta, e per carità non è che questo, però è una frase che è stata comunque interessante. Cioè, no. Il mondo va avanti, il mondo sta cambiando e non aspetta noi. Dobbiamo avere il coraggio anche di... In Germania rispetti le regole tedesche, questo è il problema. In Germania si rispettano le regole, l'unica società multietnica possibile è quella che rispetta le regole. Le regole sono per cortesia. C'è lo ius sanguinis. Esatto, nella Germania multietnica, guardi un po', c'è lo ius sanguinis. Nell'America Latina e negli Stati Uniti c'è lo ius solis. Solo in Francia c'è le cose. Stranamente in America Latina, dove invece la democrazia sappiamo essere molto alta, vero? Il cambiamento è una cosa difficile, lo sappiamo. No, basta, ci fermiamo qui, siamo andati anche oltre quello che era il tempo a nostra disposizione. Io ringrazio i rappresentanti del movimento 9 dicembre, vi chiamo così, va bene? I cittadini italiani che sono intervenuti e che hanno avuto anche una parte attiva in questa nostra trasmissione. Ringrazio gli ospiti, i giovani innanzitutto, che erano stati invitati per parlare di immigrazione e di integrazione, ne abbiamo parlato poco, ma potremo dedicare altre trasmissioni a questo argomento affrontando anche la questione dello ius solis e ius sanguinis. Grazie agli ospiti invece diciamo politicamente un pochino più esperti, grazie al nostro editore che dà questo spazio, abbiamo sentito anche dai telespettatori, il nostro è un esperimento, un progetto che stiamo cercando di portare avanti, cerchiamo di farlo nel modo in cui siamo capaci, cerchiamo di farlo al meglio chiaramente. Noi ci ritroveremo giovedì prossimo ancora con Gioventù Politica, grazie a tutti per averci seguito, ci ritroviamo appunto la settimana prossima, arrivederci, buona serata.